Ciao ragazzi, un altro anno di Milano Fashion Week. Passerelle, scatti, film. Ormai potrei farli bendata, mi dicono sempre quello che devo fare. Ma oggi io e Robby cambiamo le regole del gioco. Just one more minute. Another white backdrop. Original. Let's go outside. Wait, do you have this shade? Let's tone it down a bit. Si, si, un casino. Like a silent explosion. Easy, right? Mmm, kind of. Come, come on. I'm a victim. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.